troviamo in un luogo meraviglioso, la riserva naturale regionale della Foce dell'Isonzo, l'isola della Cona. Il fiume Isonzo nasce in Slovenia, nella Val Trenta, appartiene all'Europa centrale, alla Mitteleuropa, e toccando diverse località molto note, come Caporetto, Kobarid, quindi anche legate alla Prima Guerra Mondiale soprattutto, o Gorizia, sfocia qui nell'Adriatico, cioè nel Mediterraneo. Questa è l'area umida costiera più settentrionale nel Mediterraneo e allo stesso tempo ci troviamo qui all'inizio, no? A pochi passi da noi, all'inizio o alla fine dei Balcani. Quindi è un punto di incrocio, un punto di transizione, no? Una soglia tra l'Europa centrale, la Mitteleuropa, i Balcani e la grande regione mediterranea. Questo è molto importante e ovviamente qui è visibile innanzitutto dal punto di vista naturalistico. Ma non solo. Qui possiamo vedere degli uccelli e ci sono più di 300 specie di uccelli, no? Ci sono uccelli che sono stanziali oppure di passo che si fermano qui temporaneamente. Vorrei leggere un breve brano da un libro dedicato soprattutto alla flora di questo territorio, a partire dal Carso, scritto da alcuni grandi naturalisti di questo territorio, a partire dal professor Poldini. Non possiamo fare a meno di ricordare quante verità esprimesse uno fra i nostri massimi scrittori, Scipio Slateper, quando affermava: Trieste è posto di transizione geografica, storica, di cultura, di commercio, cioè di lotta. Ogni cosa è duplice o triplice a Trieste, cominciando dalla flora e finendo con l'etnicità. Questa terra complessa, per poter essere compresa, va osservata non solo nei suoi elementi, no? Più piccoli, quindi dovremmo alzarci in volo e guardare dall'alto, perché non basta scendere nella profondità, no? Nei dettagli, bisogna avere un quadro d'insieme. Forse per capire meglio la fine del fiume Isonzo bisogna stare sul ciglione Carsego, magari sul sentiero Rilke. Forse è più semplice guardare Trieste o il Carso da queste acque, no? Da questo fango, e viceversa. Forse per capire questa laguna bisogna stare tra le pietre e le pietraie del Carso abbattuti dalla bora. Tutta questa complessità ha bisogno di una postura, di un modo di stare al mondo, e Scipio Slateper, l'autore del mio Carso, avrebbe potuto forse scrivere un romanzo basato sulle sue lettere, ma è morto nel 15 in guerra nella Prima Guerra Mondiale, vicino all'Isonzo, sul Podgora, al Monte Calvario, vicino a Gorizia. In due di queste lettere, che sono dedicate a Gigetta, la sua futura moglie in questo caso, perché le scrive nel 12, l'avrebbe sposata poco dopo, e dice, credo, delle cose importantissime. Io non posso dimenticare queste cose essenziali della mia natura. Prima di tutto sono un uomo, poi sono poeta e non letterato, e poi sono triestino, cioè senza una tradizione letteraria, ma devo fare tutto da me e sopra un materiale storico ed etnico molto più intenso che per lo più. E in una lettera di pochi giorni dopo dice: finché io non so divorare tutta la complessità della vita umana, assistendo partecipe delle sue forme apparentemente contraddittorie, commercio e letteratura, salotto e città vecchia, Carso e lastricato, sloveni e italiani, io non sono poeta. E cioè
ci sta dicendo che per stare dentro questa complessità bisogna tentare di essere prima di tutto uomini, cioè lavorare sulla propria umanità, poi poeti e non letterati, poeti e triestini, dici, dove coincidono quasi, e cioè vuol dire divoratori di complessità. Io aggiungerei un'ultima parola, un'ultima figura a me molto cara, che è quella del pellegrino, cioè chi va per i campi, chi va per i boschi con uno zaino, una bandiera bianca e non ha niente da rivendicare, fragile. Ecco, forse per stare dentro queste terre di confine, di frontiera, dentro questa soglia, forse bisogna camminare in questo modo.